Il Natale dei bambini. I visini incollati alla finestra, tra aliti sui vetri, a respirare, con occhi avidi a cercare, la stella più luminosa, dimora di Babbo Natale. Rapidamente a letto, tra pigiamini e lenzuolini tirati fino al naso, a non dormire. Gli occhioni, come gatti nel nero della notte, ad esplorare. Sussultavamo al più leggero scricchiolio. «Eccolo!» esclamavamo. «Chissà se mi ha premiato oppure mi ha punito!» pensavamo. E con quel dubbio speranzoso ci addormentavamo. Retti o ribelli, sontuosi o poverelli. Quando all'alba eccitati ci svegliavamo, sotto l'albero una strena trovavamo.